Starry Starry night Bench your palette Blue and grey Look out on a summer's day With eyes that know the darkness in my soul Una sera mi ha dedicato una canzone E io ho capito che lo amavo È mio figlio Non so nemmeno dove faccia Ma dopo 16 anni ti preoccupi da ragazzo Vai via Ma tu perché sei scarpato? Io ho deciso di portarmelo dietro Lo capisci che devi fare quello che ti dico io o no? Non ridere Dopo la grande sfiga arriva sempre la grande fortuna Non è la vita che mi ero immaginata La felicità, purtroppo, non è un diritto. È un colpo di culo. Lo so che non mi merito niente, ma lui sta dormendo così tranquillo. Io stanotte non ho paura di niente. È un colpo di culo.